In questa occasione mi occupo di mostrare perché avere una mentalità scientifica ci permette di comprendere perché la filosofia che è stata sviluppata negli ultimi millenni e che io chiamo filosofia fantasy sia del tutto inadeguata a farci conoscere il mondo, ma possa farci conoscere solo l'uomo in linea con il fatto di venire considerata una materia umanistica e non invece scientifica. Ma per prima cosa cercherò di spiegare cosa significhi avere una mentalità scientifica. Avere una mentalità scientifica non significa essere laureati in fisica o in qualunque altra facoltà scientifica e non significa neppure conoscere a menadito le principali teorie scientifiche che oggi impieghiamo per spiegare il mondo, ma significa invece avere un ben preciso approccio nel momento in cui dobbiamo dare una qualche spiegazione a un dato fenomeno naturale che abbiamo riscontrato nel mondo. Più in specifico, avere una mentalità scientifica significa osservare la natura alla ricerca di quei fenomeni naturali che si verificano sempre in un certo modo, per i quali dunque possiamo dire che se si verificano sempre in quel modo non è per caso, ma deve esserci una causa che lo determina e noi dobbiamo cercare di capire cosa sia questa causa e per cercare di capirlo dobbiamo tornare di nuovo a osservare la natura cercando di vedere come quella causa opera quando si verifica il fenomeno naturale che vogliamo spiegare, in modo da costruire un modello che replichi quel modo di operare e che ci consenta dunque di dare una spiegazione a quel fenomeno naturale. A quel punto dovremo di nuovo tornare a osservare la natura per vedere se quel fenomeno naturale risulta sempre spiegato dal nostro modello, che dunque rimarrà valido fintanto che sarà in grado di assolvere a questo scopo. In estrema sintesi, avere una mentalità scientifica significa avere il proprio focus sempre sull'osservazione della natura, perché l'osservazione della natura è l'origine e la destinazione di ogni nostra spiegazione. Questo modo di spiegare il mondo non deve però essere limitato al solo ambito scientifico, ma va esteso anche alla filosofia. Con ciò intendo riferirmi proprio alla filosofia scientifica che io stesso ho introdotto e sviluppato, la quale introietta al proprio interno proprio la suddetta metodologia, permettendoci di dire che se la scienza dà una spiegazione ai fenomeni naturali che valgono in terza persona, allora la filosofia dà una spiegazione ai fenomeni naturali che valgono invece in prima persona. Se infatti ci pensiamo bene, i fenomeni naturali che valgono in prima persona sono un'espressione della natura tanto quanto i fenomeni naturali che avvengono in terza persona, e se dunque vi è un metodo che ha dato grande successo nello spiegare i fenomeni naturali che valgono in terza persona, non vi è alcun motivo per pensare che lo stesso metodo non possa risultare altrettanto efficace per dare una spiegazione ai fenomeni naturali che valgono invece in prima persona. In definitiva, la filosofia scientifica, proprio come la scienza, è una disciplina descrittiva, ossia cerca di delineare il mondo per come esso si mostra alle nostre osservazioni, andando a compensare quegli aspetti che sfuggono alle nostre osservazioni, costruendo dei modelli che cercano però di operare nello stesso modo in cui la natura opera all'interno delle nostre osservazioni. Molto diversa è invece la condizione della filosofia per come è stata concepita e sviluppata in questi millenni, perché essa non è affatto una disciplina descrittiva, bensì è una disciplina prescrittiva che si arroga il diritto di dirci come il mondo dovrebbe essere sulla base delle opinioni personali dei filosofi che hanno contribuito a svilupparla. Con ciò dobbiamo intendere il fatto che quando un filosofo cerca di dare una soluzione a un qualche problema, non lo fa osservando la natura alla ricerca di quei meccanismi che gli consentirebbero di risolvere quel problema, ma si basa essenzialmente sulle sue intuizioni e dunque quello che fa è darci una soluzione sulla base di come lui pensa dovrebbe essere il mondo. È facile dunque capire perché io questa filosofia la chiamo filosofia fantasy, perché se ci pensiamo bene, questa è esattamente la stessa situazione che si ha all'interno della letteratura quando gli scrittori fantasy scrivono i loro libri dandoci un mondo che riflette ciò che loro pensano quel mondo debba essere. L'unica differenza è che se nel caso degli scrittori fantasy è chiaro a tutti e anche a loro stessi che stanno descrivendo un mondo di fantasia, i filosofi invece pretendono di stare descrivendo proprio il nostro mondo. Non è difficile capire perché questa pretesa sia del tutto fuori luogo. E questo perché, se il nostro scopo è quello di conoscere il mondo, non possiamo pensare di riuscirci mettendoci a stabilire a tavolino ciò che quel mondo dovrebbe essere, ma piuttosto, molto più umilmente, dovremmo metterci a osservare il mondo per cercare di capire come operi la natura in modo da capire i suoi meccanismi,
Solo in questo modo, infatti, possiamo avere una speranza di conoscere ciò che il mondo è e non invece inventandoci soluzioni che non coincideranno mai con i modi di operare della natura. Non dobbiamo dunque sorprenderci se la filosofia, nell'arco dei millenni della sua storia, non sia ancora riuscita a esprimere una sola teoria su un solo argomento che è considerata dalla comunità dei filosofi come la teoria corretta su quell'argomento. E possiamo anche comprendere perché le cose stiano proprio così, perché se la genesi delle teorie filosofiche equivale a quella dei libri fantasy, se cioè quello che è messo in gioco è il modo di vedere il mondo di un determinato filosofo, alla fine non potrà mai esserci uno strumento in grado di dirimere ciò che è una teoria vera da ciò che è una teoria falsa, ma tutto si giocherà a livello delle opinioni tra chi è in accordo con un certo modo di vedere il mondo e chi invece è d'accordo con un altro modo di vedere il mondo. Se per le ragioni che abbiamo visto la cosiddetta filosofia fantasy non è in grado di farci conoscere il mondo, paradossalmente per quelle stesse ragioni è invece in grado di farci conoscere l'uomo. E questo perché, se le varie teorie filosofiche sono sviluppate a partire dal punto di vista personale dei vari filosofi che le propongono, allora lo studio delle varie teorie filosofiche ci permette di conoscere come il pensiero dell'uomo si è evoluto nei secoli e nei millenni, e in particolare ci permette di comprendere come questo pensiero sia diventato sempre meno ingenuo a causa di tutte le problematizzazioni che si è trovato ad affrontare proprio internamente alla filosofia. Pertanto, lo sviluppo che abbiamo avuto della filosofia fino ad oggi ha in sé anche molteplici lati positivi, anche se tali lati positivi non riguardano la conoscenza del mondo, ma solamente la conoscenza dell'uomo. Benché anche la filosofia fantasy, come abbiamo appena visto, ha dato dei contributi positivi, rimane il fatto che se vogliamo permettere alla filosofia di farci conoscere il mondo, dobbiamo necessariamente abbandonare la filosofia fantasy e sostituirla con la filosofia scientifica. E sebbene attualmente la filosofia scientifica non sia ancora conosciuta, penso di aver chiarito in questo video perché essa sia strettamente legata alla mentalità scientifica e dunque se la mentalità scientifica andrà a diffondersi sempre maggiormente nelle nostre società, allora a un certo punto la filosofia scientifica sarà l'epilogo inevitabile a cui convergeranno tutte le filosofie. Detto questo, penso di aver affrontato adeguatamente il tema di questo video, vi ringrazio di avermi seguito fin qui, vi do appuntamento ai prossimi video, ciao a tutti!